La vita fugge e non si arresta un'ora, e la morte vien dietro a gran giornate, e le cose presenti e le passate mi danno guerra, e le future ancora, e il rimembrare e l'aspettar m'accora, or quinci or quindi. Sì che in veritate, se non ch'io di me stesso pietate, i sarei già di questi penser fora. Tornami avanti, s'alcun dolce mai ebbe il cor tristo, e poi, dall'altra parte, veggio il mio navigar turbati venti. Veggio fortuna in porto e stanco mai il mio nocchier e rotte arbore sarte e i lumi bei che mirar soglio spenti. Se con dolce armonia due strumenti nella medesima voce alcun concorda, pulsando l'una rende l'altra corda per la confermità medesimi accenti. Così par dentro al mio cor si risenti l'imago impressa a nostri sospir sorda, se per similitudine si ricorda del viso che sopra l'umane menti. Amor, in quanti modi il cor ripiglia, che fuggendo l'aspetto del bel viso d'una vana pittura il corpo ascendo, o che non veggono altro i nostri cigli, o che il pittor già fosse in paradiso, lei vidi propria, or va d'amor fuggendo.
Sette pianeti siam, che l'alte sede lasciam per far del cielo in terra fede. Da noi son tutti beni e tutti mali, quel che v'affligge miseri e vi giova. Ciò che agli uomini avviene, agli animali e piante e pietre, convien da noi muova. Sforziam chi tenta contro a noi far prova, conduciam dolcemente chi ci crede. Malinconici, miseri e sottili, ricchi, onorati, buon prelati e gravi, subiti, impazienti, fervirili, pomposi re, musici illustri e savi, astuti parlator, bugiardi e bravi, ogni vilopra al fin da noi procede. Venere graziosa, chiara e bella, muove nel cuore amore e gentilezza. Chi tocca il fuoco della dolce stella, convien sempre arda dell'altrui bellezza. Fere uccelli e pesci hanno dolcezza, per questa il mondo rinnovarsi vede. Orsù, seguiam questa stella benigna, o donne vaghe, o giovinetti adorni, tutti vi chiama la bella Ciprigna a spender lietamente i vostri giorni, senza aspettar che il dolce tempo torni, che come fugge un tratto mai non riede. Il dolce tempo ancor tutti ci invita a lasciare i pensieri tristi e van dolori, mentre che dura questa breve vita, ciascun s'allegri, ciascun s'innamori, contenti si chi può, ricchezze e onori, per chi non si contenta, in van si chiede.
colpevole illegale, perché è vietato vietare. Suono onomatopeico di silenzio. Taci, umano, che gli dèi stanno distillando semi di anice verdi, artemisia, semi di finocchio. Tu, donna mortale, urla la città codesta cosa, secondo cui taluni crimini violenti sarebbero stati commessi sotto l'influenza diretta della bevanda. Senza arte né parte, amore, se mi giuri che io e te saremo eterni, faremo esperimenti scientifici a riguardo, oltre alle leggi di natura, oltre al Big Bang. Con un grammo di tuione iniettato in vena ad una cavia da laboratorio, lo portiamo al delirium tremens, talvolta alla morte, senza paura. Noi, sul bicchiere, posiamo un cucchiaio forato, gli affideremo con mani di velluto una zolletta di zucchero, e poi noi sopra, io e te, versiamoci e dissetiamoci in cascate diversi, nudi e incuranti delle urla dei paralleli universi. Sono il padrone del mio delfino, il capitano cieco di un vascello fantasma. Mi serve una cintura di castità, della misura esatta del perimetro del mio cuore. La domenica sono geloso, devo fare dei piani per il mio futuro. Tu ci credo gli spiriti, io credo nell'energia della natura, però se lo spirito di una persona a cui hai voluto bene e te l'ha voluto, sarà lì per proteggerti, vero? Non lo so, ci penso. Non sei rassicurante per niente e non va bene. Vuoi la verità o una caramella? Non dire niente allora, torniamo alla nostra routine. E a tal proposito, qual è il disordine del giorno? Che cos'è la vita? È questa qua. Mentre leggi a voce alta questa riga, le tue mani devono compiere una semicirconferenza, indicando e abbracciando lo spazio che hai attorno, dall'alto verso il basso, e viceversa. Ripeti l'esercizio per 3 volte. Uomo avvisato, mezzo salvato. Dimensione, concepiamo e misuriamo il trascorrere di eventi, razionalizziamo o tentiamo di passato, presente e futuro. Dalla nascita dell'universo, presumibilmente secondo la conoscenza umana, inizia il trascorrere del tempo. Tic tac, tic tac, tic tac.
fino a quando la terra non sarà più degli umani. E poi il discepolo del tempo è il nulla, o forse il sempre. Sposa nera, sei la creatura più perfetta che il caso mi abbia messo tra le mani. Malocchi per separarci, verità, tutti la vogliono, ma a nessuno piace per tradirci. Sospiri, non parole per pensare. Amuleti porta sfortuna, fare le corna con le dita, toccare un oggetto in ferro, toccarsi i genitali, portare addosso un corno di corallo, portare un santino o un crocefisso. Ora baciami, poi vai. E ritorna, ritorna da grande, perché io ardo, farò di te la più bella sposa mai vista. Hanno perso, ma senza sfigurare. Sono rimasti privi. Non hanno più. Hanno lasciato, abbandonato, smarrito. Si sono lasciati sfuggire, rimettendoci, scalpitando. Sciupati, sprecati, consumati, dissipati. Adesso che non abbiamo più niente, inizieremo a costruire qualcosa di vero. Stavolta, sempre niente da nascondere, ma con qualche promessa in più. Vae victis. Cielo blè, una leggera brezza mi tocca il viso. Ebbrezza. Il sole con calma sta andando a dormire. Negli orizzonti purpurei colori mi illuminano il viso. Su prato illuminato la gioia di un attimo sarà il futuro penare. Mi leggi una poesia ed io ti ascolto. In un attimo arriva il buio, troppo breve quel momento, ma infinitamente nostro. L'amore è come la vita, non è per sé.